Il pittore Francesco Hayez è uno dei principali esponenti del romanticismo storico, grazie ai suoi dipinti in cui gli ideali del Risorgimento, legati al concetto di patria e libertà, vengono rappresentati attraverso soggetti che appartengono a un passato epico e lontano. Francesco Hayez ha umili origini, tanto che i genitori, quando è ancora bambino, decidono di affidarlo a una sorella della madre, sposata con Francesco Binasco, antiquario e collezionista di opere d'arte. Lo zio, intuendo le capacità artistiche del giovane Francesco, lo impiega come restauratore per le proprie attività commerciali. Hayez però andrà a bottega dal pittore Francesco Maggiotto e poi frequenterà tra il 1803 e il 1806 i corsi di pittura della nuova Accademia di Belle Arti di Venezia. A 18 anni Hayez vince un concorso indetto dall'Accademia di Venezia e si trasferisce a Roma, dove conosce il celebre scultore Antonio Canova, che assume per il giovane Francesco il ruolo di guida. A Roma Hayez riesce a mettersi in mostra collezionando premi e riconoscimenti. A 22 anni dipinge l'opera Atleta trionfante, che gli vale il premio Mecenate Anonimo, e nel 1814 realizza il dipinto Rinaldo e Armida, una delle opere più apprezzate di questo periodo. Negli anni romani Hayez si divide tra il lavoro e lo svago, tanto che lui stesso confessa: «Dirò che chi mi vedeva allo studio e poi in compagnia avrebbe trovato due uomini ben diversi». Sarà proprio questa vita sregolata a fargli lasciare Roma per un po'. Intreccia infatti una relazione con una donna sposata fin quando non viene aggredito dal marito di questa. Su consiglio di Canova decide di lasciare la città. Nonostante questa disavventura, Hayez nel 1815 è ormai un pittore affermato. Dipinge per Gioachino Murat l'opera Ulisse alla corte di Alcino e quando il generale francese viene fucilato e tornano al potere i Borbone, spedisce l'opera a Napoli, al re Ferdinando I. Saranno gli ambienti intellettuali di Milano a fare di Hayez un artista impegnato. Si trasferisce nella capitale lombarda nel 1818 e conosce Alessandro Manzoni, Tommaso Grossi ed Hermes Visconti, alfieri del romanticismo e ferventi patrioti. Hayez prende a cuore questi ideali e realizza alcune delle sue opere più celebri: I Vespri siciliani, Aiace d'Oileo e Il Bacio, opera simbolo del romanticismo italiano. Esistono 3 versioni del Bacio, in cui a cambiare è il colore dell'abito della donna. La prima viene realizzata nel 1859, 3 mesi dopo l'ingresso a Milano di Vittorio Emanuele II e Napoleone III. L'abito della donna è di colore azzurro, per riprendere i toni della bandiera francese, mentre l'uomo indossa il verde e il rosso dell'Italia. L'opera è un simbolico bacio tra due nazioni, alleate per liberare il regno lombardo-veneto dagli austriaci. Nella seconda l'abito della donna è bianco e con il verde e il rosso dell'abito dell'uomo riprende il tricolore italiano. Probabilmente Hayez realizza quest'opera per ribadire che l'Italia avrebbe riscattato la propria indipendenza senza l'aiuto di altre nazioni. Nella terza versione, quella del 1867, ritorna l'azzurro nell'abito della donna, ma a fianco dei due amanti c'è in terra un velo bianco. L'uso di personaggi mitologici e di scene ambientate in un passato lontano e indefinito è una tecnica a cui Hayez ricorre spesso per rappresentare gli ideali del Risorgimento, evitando la censura dell'oppressore austriaco. Oltre che per i dipinti con soggetti epici e mitologici, Francesco Hayez è celebre per aver ritratto gli uomini più famosi del suo tempo. Tra tutti sono noti i ritratti di Alessandro Manzoni e di Camillo Benso, conte di Cavour.